L'Ogo è in inferno, detto Melebolge, tutto di pietra di color ferrigno, come la cerchia che d'intorno il volge. Nel dritto mezzo del campo maligno vaneggia un pozzo assai largo e profondo, di cui suo logo, dicerò l'ordigno. Quel cinghio che rimane adunque è tondo, tra il pozzo e il pie dell'Alpa Ripadura, e ha distinto in dieci valli il fondo, quale dove per guardia delle mura più e più fossi cingoli castelli, la parte dove eri sorrende figura. Tale immagine quivi facevano quelli.